Benvenuti o bentornati qui sul canale. Il video di oggi inaugura una nuova rubrica all'interno del canale, ossia le letture del mese, che è un genere di video che da lettrice amo tantissimo perché mi permette di avere un'idea molto veloce ma allo stesso tempo anche molto dettagliata sia sui gusti di quel particolare booktuber quanto ovviamente sulle ultime uscite in libreria, che irrimediabilmente fanno crescere a dismisura la nostra wishlist. Prima però di entrare nel vivo della faccenda ci tenevo a fare una serie di ringraziamenti. Prima di tutto ringraziare tutte quelle persone che in questo periodo di tempo, dalla nascita del canale a oggi, si sono iscritti sulla pagina Facebook, mi seguono su Instagram oppure si sono iscritti al canale, oltre ovviamente a tutte le persone anonime che hanno visualizzato i video. Ovviamente i numeri della mia pagina sono numeri ancora piccoli, se decisamente piccoli mi verrebbe da dire, se paragonati a quelli degli altri canali, però in realtà per me sono dei piccoli grandi successi perché significa che ci sono delle persone interessate ai video che faccio, secondariamente che trovano parte del proprio tempo da dedicarmi o attraverso un semplice like oppure lasciando un commento o anche semplicemente guardando il video e infine spero che questi video possano essere interessanti non tanto per il numero di visualizzazioni, a me non interessa quello, a me interessa che le persone possano conoscermi un po' di più in base alle mie letture e poi soprattutto conoscere nuovi titoli, quindi con la speranza che le storie che hanno fatto tanto appassionare me possano far appassionare anche voi. Dopo quindi questi ringraziamenti strappalacrime andiamo un attimo alle comunicazioni di servizio. Allora, le letture del mese usciranno il 30 di ogni mese, tranne ovviamente a febbraio dove usciranno il 28, ma da qui a febbraio c'è tanto tempo, devo dire, e tante letture da fare. Quindi per adesso insomma accontentatevi dei prossimi mesi, che comunque sono mesi invernali, quindi si legge tanto e i classici saranno i principali insomma protagonisti dei prossimi video, perché ho deciso di leggere nei mesi a venire almeno un classico e almeno un saggio. Da un lato appunto perché i saggi con la loro mole occupano molto tempo e secondariamente perché ho visto che la saggistica non è molto trattata sui canali di YouTube e quindi mi piacerebbe dare anche questo tipo di taglio al mio canale. Infine ovviamente i libri che mi sono piaciuti particolarmente poi probabilmente avranno una propria recensione nella zona apposita. Penso quindi di aver detto quasi tutto, se mi verrà in mente qualcosa ve lo lascio scritto da qualche parte, non perdiamo tempo e soprattutto perché la mia fotocamera registra massimo 29 minuti, quindi devo essere veramente brava e non perdiamo tempo. Piccola parentesi, vi faccio notare che questa volta l'inquadratura sarà perfetta, la luce altrettanto, l'audio ancora di più, tutto questo perché finalmente ho trovato dei grandi mezzi tecnologici, ossia una fotocamera e un treppiedi, li ho messi insieme e questo è il risultato. Quindi non perdiamo tempo e andiamo subito al sodo. Allora, in realtà le letture del mese di settembre per me non sono state pienamente settembrine, perché chi mi segue su Instagram sa che io il 22 agosto mi pare ho lasciato una foto dove facevo presente proprio il fatto di voler inaugurare questa tradizione. Insomma, io finché non ho aperto il canale non ero solita scrivere su un quaderno cosa leggevo e invece da settembre lo facciamo. E devo dire quindi che le mie letture insomma mi sono anche un po' posta un limite, ho letto precisamente 7 libri perché altrimenti uno, il video sarebbe stato troppo lungo, 2 ovviamente sarebbe stato un po' credo troppo disomogeneo questo video con quelli che seguiranno, perché appunto il tempo in teoria sarebbe stato di più di 30 giorni e quindi insomma mi sono posta un limite, però da ottobre in poi invece il periodo sarà standard, primo 30 di ogni mese. Allora, in realtà i primi 2 libri devo dire che ho letto non mi facevano ben sperare, diciamo che questa rubrica insomma stava iniziando un po' sotto auspici pessimi perché ho letto questi 2 libri, I Borgia di Alexandre Dumas e 2 di 2 di Andrea De Carlo. Inizio proprio da questo qui perché è il primo che avevo letto e che non ho finito.
È un libro che io definirei nì, cioè che non ti lascia né talmente stupita da volerlo rileggere, però non è neanche brutto, nel senso che, voglio dire, oggi si legge letteratura veramente peggiore. E devo dire che lo stile di Andrea De Carlo tutto sommato mi piace, quindi penso che darò un'altra possibilità all'autore, questo di certo, ma non a questo libro. Sebbene sia molto comunque interessante la trama, perché è ambientata nel 68, nella Milano del 68, peraltro quest'anno ricorre anche l'anniversario di quell'importantissimo momento storico mondiale e poi anche italiano, e i due protagonisti sono due ragazzi liceali, Guido e Mario. Guido rappresenta un po' il ragazzo scapestrato, il bad boy, quello lì che nonostante non combini nulla di onesto, diciamo, nella propria vita, è però quello che piace alle ragazze. Mentre Mario è l'amico, diciamo, il suo migliore amico, ma che tenta in tutti i modi di copiare l'amico Guido, ma in realtà non ci riesce. Oppure, se tutto sommato riesce a farlo, lo fa in modo abbastanza fallimentare. Devo dire che poi nella lettura del romanzo io ero arrivata quasi alla fine, quindi da un lato mi è anche dispiaciuto abbandonarlo, ma era veramente, insomma, una tortura. Durante lo svolgimento del romanzo i due fanno un viaggio in Grecia, sono infatti due studenti del liceo classico, quindi il viaggio in Grecia, insomma, ci vuole, e poi a un certo punto le loro vite prendono strade diverse. Mario riesce nonostante tutto a dare una svolta alla propria vita, quindi si sposa, ha una famiglia, degli amici, mentre Guido è ancora alla ricerca del suo essere. Come finisca questo libro io non ve lo so dire, proprio perché alla fine non sono riuscita ad arrivare. Ripeto, lo stile di Andrea De Carlo è bello, è scorrevole, è interessante, soltanto che la storia non mi ha proprio presa. Sarà forse che erano circa 7 anni che aspettava sulla mia libreria, mi era stato infatti consigliato ai tempi del liceo, e forse, credo per ragioni di età, non sono riuscita a identificarmi. Prima di tutto perché i due protagonisti sono due ragazzi, non ci sono grandi personaggi femminili che in qualche modo permettano a una lettrice donna di identificarsi. Secondariamente sono ragazzi al primo anno di liceo, io comunque adesso sono finito il mio primo ciclo di studio all'università, quindi comunque sono in una fase della vita dove rileggere cose sul liceo in teoria dovrebbe farmi piacere, ma in realtà, almeno in questo testo, non sono riuscita affatto a identificarmi. Quindi questo è un testo che io per l'appunto definirei nì. Lo consiglierei ai ragazzi adolescenti perché lo reputo comunque migliore di tanta spazzatura che circola in questo momento, però almeno per me più di questo insomma non mi ha dato. Però, ripeto, se voi per caso avete altri titoli dell'autore, li avete letti e vi sono piaciuti, sono aperta a cambiare la mia opinione. E quindi di conseguenza mi sono detta, beh, allora torniamo dal mio unico grande amore. Dopo Alberto Angela, chi mi conosce lo sa, Dumas è il mio grande amore. Lui potrebbe anche scrivere la lista della spesa, inviarmi una cartella di Equitalia, chiedermi un prestito, gli direi sempre di sì. Purtroppo anche però in questo testo Dumas mi ha deluso. Io, dopo aver letto questo testo, sono arrivata alla consapevolezza che preferisco Dumas come romanziere e non come storico, perché questo è un testo all'interno del quale Alexandre Dumas padre si propone di narrare da un punto di vista storico tutta la vicenda che riguarda l'Italia alla fine del 400, in particolar modo ruotante attorno alla famiglia dei Borgia. Se non che il problema è proprio che per chi fa storia, ma credo anche in generale per chi comunque è appassionato di saggi storici e di saggistica in generale, leggere un testo dove non ci sono delle note, non c'è una bibliografia, risulta molto molto spesante, molto strano. Io quando leggevo questo testo avevo la sensazione di leggere un romanzo, perché tutto sommato Alexandre Dumas ha uno stile encomiabile, voglio dire, nulla da ridire, anzi ci fa leggere anzi i dialoghi tra Cesare Borgia e sua madre, ci fa diciamo scrutare il pensiero del cardinale e successivamente Papa Alessandro VI, in particolar modo nel suo rapporto con la figlia Lucrezia, ci fa stare sui campi di battaglia in tempo reale, che sono aspetti tipici ovviamente del romanzo, però ecco, allo stesso tempo Alexandre Dumas
se ne accorge già dalle prime pagine, ha una pretesa storica, vuole avere una pretesa storica, però per me che faccio storia, no, non ce l'ha. Quindi è un testo che io consiglio soprattutto per chi vuole approcciarsi in modo diverso e più leggero a un periodo turbolento per la storia d'Italia, e cioè 1492-1498. Viene scoperta l'America, però nello stesso anno muore Lorenzo il Magnifico, scende in Italia Carlo VIII nel 1494, a Firenze si instaura la Repubblica di Savonarola, e quindi sono periodi difficili comunque da ricordare e da studiare. Questo libro ovviamente vi permette di studiarli in modo molto più leggero, anzi devo dire che le pagine su Savonarola e il prologo mi sono piaciuti tantissimo, però per il resto ho un po' faticato francamente a leggere quest'opera. L'ho finita perché l'ho trovata comunque piacevole, però ecco, se paragoniamo questo testo ai grandi romanzi di Dumas, questo darei proprio un 6 per l'impegno, ecco, però non è proprio, insomma, il miglior scritto dell'autore. Visto quindi che queste letture si stavano prospettando veramente poco capaci, ecco, di prendermi, il caso ha voluto che un giorno mi arrivasse un'email di IPS che mi avvisava che a breve sarebbe uscito il nuovo testo di Khaled Hosseini curato da Roberto Saviano, e mi sono ricordata che da ben 10 anni sulla mia libreria c'era uno dei testi più celebri di Khaled Hosseini, ossia Il cacciatore di aquiloni, e quindi mi sono detta, beh, a questo punto leggiamolo, vediamo un po'. Ricordavo che comunque era un testo che era piaciuto a molti, io non l'avevo mai voluto leggere perché mi era stato regalato. Purtroppo a me quando regalano dei libri, insomma, non dico una sorta di pregiudizio, però come dissi nel primo video, regalare un libro a un lettore è un rischio enorme. E quindi dopo ben 10 anni ho deciso di leggerlo e mi sono pentita di non averlo letto prima, perché è un libro che ti cambia la vita. In un altro video vi avevo detto che Il Conte di Montecristo mi aveva cambiato la vita, in quel caso in senso positivo. Questa te la cambia in senso negativo, ma più che altro perché ti fa riflettere su temi che noi, pur vivendoli oggigiorno in modo molto forte, li vediamo sempre distanti da noi, perché non ne siamo noi comunque i diretti interessati, le cause dirette, e quindi non riflettiamo mai abbastanza su quali invece siano le condizioni di vita di alcune persone in alcuni contesti. Nel caso specifico questo è ambientato in Afghanistan, a Kabul, poi anche in Pakistan e anche in America, quindi perché? Perché i due protagonisti sono Amir e Hassan, due amici, due bambini che sono migliori amici e che purtroppo la guerra e altre vicende porteranno purtroppo a separarsi. I due quindi si ritroveranno a vivere vite diverse. Hassan riuscirà ad andare in America col padre, quindi anche ad acquisire un prestigio sociale, una vita molto dignitosa, e a distanza di anni i due, in un modo più o meno diretto, si rincontreranno. E questo testo a me è piaciuto tantissimo, per quanto sia struggente, violento e triste, quindi ci sono delle scene molto forti da un punto di vista di violenza sulle persone e anche da un punto di vista psicologico, che io di certo non consiglierei a un ragazzo di 12 anni di leggerlo, ok? Però allo stesso tempo ci sono scene molto forti da un punto di vista di impatto, perché una scena che mi ha colpito e che mi ha fatto riflettere è la scena in cui lui fugge da Kabul insieme al padre e insieme a tante altre persone, diretto in Pakistan. Viaggiano su un camion cisterna, tutti seduti all'interno di questo camion quasi fossero delle sardine, per la serie più ce ne mettiamo più ce ne entreranno in quel camion. Il bambino ha modo di sperimentare la morte, insomma la difficoltà di affrontare un viaggio tanto lungo in condizioni così difficili, che se riflettiamo è la stessa cosa che fanno i migranti oggi. Al di là di tutte le faccende politiche, fatto sta che molte delle persone che fuggono dalle guerre hanno una sola speranza, o meglio io direi due. La prima è quella di riuscire ad arrivare vivi nel luogo di destinazione, secondariamente è quello di avere, non voglio dire un tetto sulla testa, ma almeno di vivere in uno stato che ti garantisca dei diritti e dove non c'è la guerra. E questo è quello che secondo me le persone che fuggono dalla guerra vogliono più di tutto. Non stanno andando a fare un viaggio di piacere, spesso lasciano intere famiglie in condizioni disperate pur di andare in un altro paese e
sperare di riuscire a garantire alla propria famiglia delle migliori condizioni di vita. Quindi questo testo da questo punto di vista è illuminante, perché vi fa riflettere quanto siano difficili le condizioni di vita di persone che vivono in contesti di guerra, al di là poi, ripeto, di tutti i possibili pregiudizi che possano esserci e che umanamente possiamo anche avere. Di conseguenza, dopo questa puntata, ecco, di tristezza molto forte, mi sono buttata un po' nella mia comfort zone, ossia in un classico, nello specifico Casa Howard di Forster. Un classico che ho scoperto grazie al programma Per un pugno di libri e che mi ha colpito fin dall'inizio. Prima di tutto devo dire che lo stile dell'autore mi ha ricordato molto da vicino quello di Jane Austen, quindi per chi ama, anche per quanto riguarda l'ironia, chi ama Jane Austen consiglio di leggere questo libro. Perché? Perché qui tutto ruota intorno ad una casa, per l'appunto Casa Howard, che è di una famiglia medio borghese, i Wilcock, e che però allo stesso tempo attira implicitamente attorno a sé altri due nuclei familiari, le sorelle Schlegel, di origine tedesca appartenenti all'alta aristocrazia, e i Bast del proletariato. Al di là del ruolo cruciale che acquista questa casa nelle vite di questi tre nuclei familiari, quello che è importante notare sono proprio le classi sociali da cui provengono. Nel caso specifico le sorelle Schlegel sono aristocratiche, sanno molte cose, leggono, quindi sono di un determinato ceto sociale, mentre il signor Bass è il loro antipodo, perché è un ragazzo appartenente al proletariato che comprende però quanto la cultura in certi contesti possa fare la differenza e quindi spera di acquisire un maggiore prestigio sociale proprio leggendo o frequentando, insomma, luoghi di un certo livello, quali teatri o circoli letterari. La vicenda del signor Buster non finisce molto bene, finisce in una condizione molto particolare che dimostra come spesso la cultura possa sì salvare, ma possa allo stesso tempo anche essere dannosa se non la si utilizza nel modo giusto. Quindi, ripeto, mi è piaciuto tantissimo per la storia e per lo stile dell'autore. Successivamente ho letto quindi due generi tra loro un po' diversi. Allora, Glenn Cooper, La biblioteca dei morti, l'ho ricevuto mediante uno scambio con Angela Cannucciari. È un testo che mi aspettavo tanto, dico la verità, perché le recensioni erano veramente incredibili su internet. Secondariamente comunque è un genere, il thriller, al quale io mi sto piano piano avvicinando, e quindi insomma la copertina comunque è bella, la storia mi intrigava ed ero quindi curiosa. Devo dire che questo anche lo metterei un po' nei libri nì, però con la differenza rispetto al primo testo di cui vi ho parlato, che a questo darò sicuramente una seconda possibilità, perché probabilmente il mio non averlo apprezzato è dovuto semplicemente al fatto che sono ancora nuova in questo genere, e poi mi è sembrata davvero molto interessante, soprattutto per i continui flashback o flash forwards utilizzati dall'autore per fare questi salti nel tempo tra il passato e il presente. Però ecco, in alcuni casi la mia indole storica veniva fuori, quindi mi lasciavo trasportare dal passato, in altri momenti invece apprezzavo molto di più il momento contemporaneo. Quindi di certo darò una seconda chance a quest'autore e a questo libro, però per il momento non so se leggerò gli altri due libri della trilogia. Poi vi dico l'ultimo libro che ho letto in edizione cartacea, perché l'altro invece l'ho letto in formato Kindle, e sto parlando Morte nel quartiere veneziano, che ho conosciuto anche qua grazie al canale di Angela Cannucciari. Questo testo è un giallo, Angela adora i gialli, quindi mi sono fidata quando lei ne ha parlato, ma lei non l'aveva ancora letto all'epoca, non so se l'ha fatto adesso, quindi Angela, se l'hai letto fammelo sapere, magari abbiamo avuto le stesse impressioni. E devo dire che a me è piaciuto tantissimo, prima di tutto perché reputo che sia un giallo tutto sommato non così puro come magari, non so, nei testi di Agatha Christie, insomma negli autori specifici in questo genere, perché allo stesso tempo unisce anche il romanzo storico. Non fatevi però ingannare dal titolo, nel senso che uno potrebbe pensare, come d'altronde vi avevo detto nel mio bookshelf tour, che questo testo era ambientato a Venezia, perché uno legge Morte nel quartiere veneziano. Purtroppo il mio colore si è sgranato col sudore. In realtà però se leggete la trama, insomma, scoprite che è ambientato a Bisanzio,
durante una delle crociate. E questo mi è piaciuto tantissimo perché è anche un periodo storico sul quale io non ho mai letto niente, nessun saggi sì, ma non tanto romanzi, ecco, quindi ero anche curiosa di sapere questo. Ovviamente questo è l'ultimo libro di una trilogia, perché io ho sempre queste ciorte nella vita, cioè io le trilogie le leggo sempre dall'ultimo volume, e il problema però è che questo è un libro degli anni 90, infatti anche se vedete l'impaginazione, non so se si riesce a vedere, comunque è molto, molto vecchia, ecco, quindi era anche un po' scomodo, devo dire, su questo da leggere, infatti si è fatto il segno qui sulla costa laterale, però comunque devo vedere di recuperare i 2 testi principali, in particolar modo l'ho pagato anche 2 euro, quindi alla fine è fattibile. Devo vedere un po' su Bookmooch, il sito di scambi di cui non vi ho mai parlato nello specifico, ma in realtà ho già registrato un video dove parlerò appunto dei consigli per gli acquisti e come risparmiare, un problema insomma che affligge noi lettori. E quindi insomma è un testo che mi è piaciuto molto, anche perché i 2 protagonisti sono 2 buffoni, una coppia di buffoni, un lui e una lei insieme anche ad altri amici, e la profondità e l'ironia del modo in cui rispondono ai loro interlocutori o la profondità del pensiero che dimostrano in alcune vicende mi è piaciuta tantissimo. Proprio per questo, quindi vi dicevo, alterna il mistero di un giallo con quello ovviamente di un romanzo storico. Secondo me, per quanto riguarda il giallo, forse non è insomma così difficile capire chi possa essere l'assassino nel caso specifico, anche se io sono rimasta molto sorpresa quando poi ho letto chi era, perché io avevo immaginato tutt'altra persona, ma probabilmente dovuto al fatto, ripeto, che la mia logica non funziona ancora tanto bene in questo genere di testi. Infine, l'ultimo libro che ho letto, l'ho letto in formato Kindle, l'ho pagato circa credo 1 euro forse, e si chiama De Itinere Epistule. Vi lascio il riferimento all'autore e al titolo ovviamente, e come fa proprio capire il titolo, si tratta di un saggio sul servizio postale nell'antica Roma. Devo dire che per chi fa storia ed è comunque appassionato del mondo antico, questo testo è tutto sommato abbastanza facile da leggere, piacevole, ci sono tutta una serie di excursus storici ma non sono molto impegnativi, quindi chi già li conosce trova una conferma, si spera, delle proprie conoscenze, chi non lo sa comunque alla fine è interessante leggere. L'aspetto che mi è piaciuto di più è stato quello riguardante proprio i supporti che i romani utilizzavano per scrivere. D'altronde ci ho fatto una tesi di laurea, quindi io e i libri siamo una cosa sola, e anche per quanto riguarda i diversi sistemi di corriere che esistevano, perché all'epoca poi non è che viaggiasse la lettera proprio in sé per sé come oggi, ma era tutto affidato ai postini del tempo, mentre l'ultima parte, che si concentra sull'assetto viario, soprattutto dell'Italia settentrionale, quello mi è risultato un po' lento da leggere, ecco, quindi l'ho letto molto molto velocemente, però tutta la prima parte è veramente interessantissima e penso che sia comunque utile, visto che oggi ci lamentiamo spesso dei servizi postali e quindi è interessante scoprire se nel mondo antico alcune cose andavano meglio o peggio di oggi. Questi quindi sono i 7 libri che io ho letto nel mese di settembre, e se siete rimasti con me fino alla fine non può che farmi piacere, quindi se avete letto uno di questi testi fatemelo sapere nei commenti o sulla pagina Facebook. Al prossimo video, e ricordatevi che la lettura sia sempre con voi. Ciao!